Musica No, va bene così, ma va bene, va bene Ma che critical city, critical city cosa ti vede in mente? Che gusto, che gusto, che gusto Che gusto di critical city eh? Eh, qua vediamo qual è il tuo gusto di critical city Sembrava a che fare qualcosa con il giappone, non so perché Eh beh, si, si Allora, intanto critical city è verde O perlomeno il colore Non poteva che non essere esatto Vabbè c'è anche un po' di extra ed è ben sigillato Si Blindato Non volevo rovinare Eh ma figurati Ok Nooo Nooo Che paura Oddio quello è morto Massimo Pro critical city verde Critical city è un k-maki Quello è un k-maki Quello è un k-maki Eh, è un k-maki Eh, è un k-maki Eh, vabbè, le spiegazioni le metteremo, le posteremo Quello è un k-maki E quindi, oddio, aspetta che però ti può Aspetta che non voglio dire niente Però visto che c'è anche un po' di salmone Si mangia Si può fare Si può fare Si può fare Assaggiamo? Si K-maki K-maki Non fingeremo Si, si, oddio Che, è che Mi sta commovendo Chi, oddio Mi confiesce Ma già Eh, è un kato Noi Noi Che Mi De Ne Ma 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 Grazie per la visione!